Quando mi ama l'universo, così voglio essere. Amore, enigma, inspiegabile, scontro, impatto, collisione, campo gravitazionale, intenso di bianco e di nero, arcana regione dell'infinito dove viaggio come un'aliena verso il mio pianeta inesplorata, sconosciuta luce irraggiungibile, nascosta tra farfalle che, fiori, considerano solo le mani. Non sai quanto ando l'universo, amore, il mio pianeta mai scoperto e se da lì, di notte, una farfalla nera verrà e si poserà sulla tua mano, stringila nel pugno come un vistio che si ammazza senza corrale. Arriverà la seconda, la versa, mentre sonora la bianca portavoce di fortuna per l'altra mano, la destra, si poserà come riflessione mai pensata, come grazia mai richiesta, come immagine dell'ignoto e un eco dell'universo che tocca un campanello che squilla senza mai smettere e il suo ordine.